Poi ci sono sicuramente i trucchi ma poi la cantante ma che voce ha sentito sembrava CER mamma mia Maria Sera incredibile anche il pianista bravo beh quello è un improvvisano bene poi si vestono un po' troppo da donne con la pancia lui fa la pancia benissimo Romeo e Giulietta un attore uno che sa fare la pancia così è un attore eccezionale Romeo e Giulietta un grande attore e lei lei cioè lui che fa lei è lì o c'è un grande lavoro dietro o quindi cioè guarda l'altra parte tanto gentile e tanto onesta pare me la fai dire posso dirlo adesso? Fai dirlo adesso? Sì adesso che finisco però mare il sole stai giusto Sì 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 no vabbè a parte tutto le onde ci stanno anche bene se stai zitto Sì sì ok che mare che c'è ascolta posso hai già no finché sul palco c'è il mare se sta bene voglio dire questa poesia tanto gentile cocco da un pezzo quant'è due euro due euro oh grazie grazie oh è iniziato dopo dicono poesia posso prendere la sedia posso prendere la sedia per fuggiare il cocco la fredda oh è il mio pezzo fa così bene ma fammi fare la presa ok tanto gentile e tanto onesta pare come pare ma ti è scusate di dire pare e la tua ragazza di è sarai sicuro no? pare posso dire questa poesia? il palo mare serve pareo pare pareo posso dire questa poesia? posso prendere la sedia? è il mio pezzo è la mia poesia posso dirla? tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia candella altrui saluta candella in toscana candella candella ma è candella è poesia cioè dici quello che ti pare e allora ti anche mare o c'è va bene va bene candella altrui saluta ogni lingua devien tremando muta ogni lingua devien tremando muta quando devi fare tremando? ogni lingua devien tremando muta ogni? ogni lingua devien tremando muta ogni? ogni lingua devien tremando muta che muta la lingua? ma che ne so gli occhi non l'ardiscono di guardare ma lei l'ardisce? non l'ardiscono no non è che lei l'ardisce è l'ardiscono è la parte che lei è una che l'ardisce non l'ardiscono no non l'ardiscono no non l'ardiscono no lei l'ardisce ma è l'ardo nel tuo cervello non l'ardiscono no se non le dici posso prendere la sedia e allora si va sentendosi laudare benignamente d'umiltà bastuta che par che sia una cosa venuta da c'era in terra a miracol mostrare mostrasi si piacente a chi la mira, l'hai imparata anche tu che dà per gli occhi una dolcezza il core che intender non la può chi non la prova e par che della sua labbia si muova uno spirito suave e pien d'amore che va dicendo all'anima sospira